La partita di ieri, Presidente, Sì. insomma, vuol dirsi qualcosa? Bicchiere mezzo pieno, mezzo vuoto, 4 punti potevano essere, Nicolò, giusto? Potevano essere certo. 4 punti in più Sì, e non sì. avremmo mica rubato niente, perché c'eravamo vicini veramente, guarda, Sì. veramente un Un pelo di cavallo proprio. ok. E poi il calcio un po' strano, una cosa Sì, l'altra, sì, e insomma, certo. a netto che da contentare, capito? come, Cioè, scusi? ci è toccato di accontentarci. Ah, ok, Ah, perfetto. eccolo. Cioè, Sì. è come quando, hai capito, hai un puntello con una bella patacca, no? Ecco, c'hai sto puntello qua, te la lavori i fianchi per mesi, per Sì. tempo, hai capito? Magari Sì. la porti in un bel localino, Ah. paghi cene companatico, poi Sì. la porti a fare 4 salti al paradiso della patacca di Scodenza, Oh là là. tavolino riservato, è bollicine in fresca, sei informissimo, no? Gli fai passare Sì. una bella seratina da rotocalco, hai capito? E insomma, sei proprio avanti 2 passi dopo il petting, hai capito? E dici, questa qua è cotta come una piada, pronta da sport, hai Da capito? sport. Mo? Allora cosa fai? Ti avvicini magari all'orecchio, gli sussurri nell'orecchio, senti mo bella piadaina, che ne dici se ti incarto nella mia fuoriserie e ti porto dritta da sport a casa mia, hai capito? vabbè. Dunque Poeta, lei un magari poeta. ti dice, guarda, Sì. grazie che non si sa. Sì? Però proprio domani mattina mi devo svegliare di buon'ora per Sì. darci una mano alla mia mamma Sì. a preparare tavole e panche per la sagra dell'Anna Rapitana. Sì, cosa dice? Hai capito? Presidente. Poi devo girare devo Ma che scusa. rimestolare il sugo e sparpagliare le tagliatelle, capito? Sì. Fischia, insomma. delusione totale. Eh. Delusione come quando Variale ha saputo che quest'anno il 90° minuto va caro Variale, a sé allora cosa devi fare? Certo. Ti accontenti dei 2 baci a trivella che hai Ah, beh, rimediato. E la morale qual è? Cioè, piuttosto che niente, meglio piuttosto. Davide dice, con Cighiravelo, Maurizio lì a Genoa, ci dite cosa ha detto? No, aspetta, ma Sì, vediamo perché qua girano delle cose che chi non l'avesse delle visto, c'è un relazioni che video, mi piacciono sì. mica. Allora, al terzo gol ho fatto un salto come il Jimbo alle Olimpiadi, hai capito, di Tokyo, capito? E facendo il salto mi è scivolato giù il maglione. Allora gli ho detto, oh, ridammi il golfino! Ridammi il golfino! Ma veramente? Ridammi il golfino! Abbiamo capito. È stata una cosa così. Sì. Sai come sono i genovesi, no? Sì. Certo. Ah, voleva tenersi il golfino. Oh, ridammi il golfino! Golfino, è così. Vuoi che te lo faccio senza parlare? No, è così. Hai capito? No. Nicolò. 5 punti in 3 partite, Sì. è soddisfatto finora del lavoro di Tudor? Ma sì, certamente Fischia. Poi se consideriamo che Fischia, Igor, non ha avuto nemmeno il tempo di allenare la squadra praticamente. capito? È vero, è vero. Sì, perché vero, abbiamo sì. giocato a Salerno, siamo Sì. tornati a Verona, È vero, abbiamo sì. fatto il giro della tavola, una scorreggina, e siamo dovuti ripartire subito per Genova, quindi cioè, voglio dire, scusa un attimo, sì. prendi le chiavi del pulmino, prendi le chiavi del pulmino. Sì, vabbè. Grazie, Grazie, Presidente. Presidente. In collaborazione con Roldo e Carrozzeria Verona. Vado sicuro. Mototaxi. I Fattorini di Verona. Airforte. La Fal.0 Serramenti.